Musica Ciao a tutti e a tutti e bentornati a T-Gaming Oggi siamo su Black Ops 4 E bene si farò una tutti contro tutti Perché il Mario malato che è dentro di me Il comando Wolf malato Sentite che rantano ragazzi Sono fin di vita ragazzi Prego salvatemi Non ne posso più di più a raffreddore Tipo 50 volte all'anno Morirò quindi siccome prima di morire Ho l'ultimo sprazzo di energia Proverò a fare uno tutti contro tutti Cercheremo di vincere con il mio piccolo personaggio Lunga Allora premesso che sono abbastanza scarso Io a Call of Duty Quindi ci devo riprendere un po' la mano Perché è un po' di anni che devo giocare Seriamente a Call of Duty Cioè le prendo ci faccio tipo due ore e poi via Non ci gioco più quindi Devo riprenderci un po' la mano con gli FPS in generale Ma metto le mani avanti Che sicuramente sarò bravissimo Cazzo ci faccio io qui Non ci volevo far come dire Guarda Eh Ok no La mammazza a tutti E uno E sono morto E due E' assicurata Vai vai Oggi vi sbuttarlo tutto così Così In fretta Sbutta questa acqua corallida Tanto per pulirsi dal sangue dei vinci Lo prende da dietro Lo purga No Ok Forse ho mirato un po' di merda Va bene Me la so meritata Oh e lei Eh va a far colunque Ma che cazzo si sta a sparare questo Con questa Oh vedi Guarda Quello Quello so due ore Due Non so di cagate So due ore Che campano qui dietro A sta cazzo Di cosa Tutto cazzo E' ido Sto fino a una mignotta Eccolo E che Te l'ho detto Dai vabbè Dai Ma questo sono due ore Che fa il giro dell'isola Madonna Bellissima In modo di Uno si incazza In sto gioco Cazzo Stiamo a giocare Nascondino Nasconderello Adesso Adesso è una questione Di principio Ma perché poi me la agga La questione di principio Io non ho chiappato Nasconderello Non do cazzo E' morto Dai Aia Aia Mezzo monco Signore nasconderello Oh Ti sei l'insegnore Nasconderello Muore E lo ti venga Lo ti venga Lo ti venga Sì sì Lo ti venga Oh Eeeh Ok Però memoria Non ti begare Durante la guerra Ti begare Soltanto dopo Con po' scritto Eh Ma i colpi miei Quello No eh Hanno deciso Che non dovevano tra Attenzione Non riesce a fare una sega Neanche in questa partita Ma se ne fotte Se ne fotte Perché i suoi iscritti Sanno già che è una pizza Non deve dimostrare Nulla a nessuno Ah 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 ecco il nasconderello Signor nasconderello Come va Sempre un piacere Signor nasconderello Trovarla qui Aia Ma porca puttana Ma questo io sparò Mezz'ora Andella schiena Dio Del lag Io sparò A mezz'ora Andella schiena Questo io ho sparato Ma dai Ma che vuol dire Eh Signor nasconderello Ancora qui Signor nasconderello Cosa fa qui Non si premancomi Ci penso io a lei E non ha capito Ancora che Qui Gli anima lanci Si nasconde Nell'acqua Ammazza la gente Nascosto Nell'acqua Attenzione Perché c'è un cane Del cazzo E hanno Hanno sparato Di una donna Nell'acqua Stavo soltanto Lavando il sangue Di me 914 Può ancora Recuperare Attenzione Basta soltanto Ammazzare Due tre volte Su noi Lo sconderello L'ho visto L'ho visto L'ho visto Ma lui ha visto me Ah C'è chi ha Postavano H Dei culi Attenzione Prepara le bombe Prepara le bombe E il signor nasconderello Uuuu Senti come pizzicano Senti come pizzicano Oh Eccolo qua Il signor nasconderello Ok L'ho ammazzato uno Qua c'è l'amico C'è un signor nasconderello Sempre qui Cazzo Da finì Eccolo Oh Cazzo crepa Oh Ok L'XD Ho trovato l'XD Eccolo Il signor nasconderello Muore Attenzione L'UAB L'UAB Ho finito i proiettili Ma come cazzo faccio L'amico di pistola Sentite Mi devo nascondere Un secondo Io dovrei sparare Eccolo Eccolo Ok Dovrei aver preso proiettili Grazie Quindi che se la diamo una curata Attenzione Sta facendo una serie Ma vaffanculo Ok ma qui è un problema Non posso sparare Ok però aspetta Se mi nascondo un attimo Da qualche parte di qua Posso provare Un attimo Ecco Un attimo Un approvvigionamenti Rega Una cosa del giorno Possibilmente Spariamo una granata a caso Oh Beccato una granata a caso Ok Eccolo qua Che ci ho trovato dentro Colpa di idea Non le piaccio qui Attivo la torretta Eh Che ha fatto il culo Fino nel zocco Adesso mi spacca pure la torretta Questo Vai RX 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 XD RX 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 16 a 20 Posso recuperare ancora Rega Attenzione Mi ho nasconderello Sempre qui Lo troviamo Sempre qui Oh Signore nasconderello La trovo un po' bloccata Non si preoccupi Si penso io a lei Oh Uccisione grazie alla mia torretta Attenzione La torretta Oh Ma vaffanculo Mando cazzo Stavo a guardar No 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 Attenzione Distruzione Distruzione La mia torretta Oh Lascia stare la mia torretta Attenzione Fregale Lasciate stare la mia torretta Teste di minchia Mettatevi una granata a casa Ahia C'è qualcuno che mi spara Oh Eccolo la Signore nasconderello Signore nasconderello Dove va Oh Perché ho ricaricato Dove cazzo sei Dove cazzo vai Dove cazzo vai Sono pazzo un pettino Sono pettone Il san pettaccio Ai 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 Che ne fai Che ne sai Oh La pistola del potere E porca Questo Sempre una coltella Da dietro Mortacci sua Oh 21 a 26 Non recupererò mai Regà Non recupererò mai Ma cosa ammazzo Sei volte Il signor Nasconderanno 27 No Non posso Vabbè Oh Ma Cioè no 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 Non è possibile Non è possibile Come cazzo ha fatto Non morì Da Quello sta a città Regà Eh ho perso Da 21 a 29 Vaffanculo va Cioè sono arrivato a 21 kg Come niente E poi mi sono fermato Così arenato Tu sei quello che Mi Cosa è il bastardo Quello è il bastardo Che mi metà sempre le panacche Muore di pistola Ammazzato da un cane Guardalo Guardalo Mi ha cagato pure Sul cadavere Mi ha cagato Ok ragazzi Questa partita Non è andata malissimo Spero che il video Vi sia piaciuto Mi raccomando Condividete il video Con i nostri amici Per darmi a crescere Lasciate un bel like Se non siete iscritti Beh che cosa aspettate Iscrivetevi Al mio canale Sono tutti al vostro comando Wolf Ciao a tutti ragazzuoli Il pane per l'inverno Tu ce l'hai Perché protetti sempre Per il vino Aspetta la vendemmi E ce l'avrai Mi sembra di sentire Il mio fratello Che aveva un gran terzo Il vino nel Perù Golè va arriver